È una canzone che canto per la prima volta e che dedico alla persona che io amo, che è qui. Se mi chiedi chi è la ragazza per me, Marika, io dico te. Cosa vuoi da me, se anzi che caffè, io come mi sveglio la mattina, penso a Marika. Faccio la pipì, faccio la bubu, ma con la mia mente sto costantemente a Marika.